Esce dal tunnel, mi piacciono le armi, titolo caloroso e accogliente Uno stile diverso dal solito, di solito Simba è tutto tagliuzzato, è messo a scatti con il beat Poi invece va bello dritto, questo campione da chi è stato usato poi? È un campione che ho già sentito in qualche altra canzone, se ve lo sapete in chat scrivetelo Eccolo con quei tagli, le stop Hard, molto figo il beat Cosa vuol dire Nick Tamer? Tamer penso sia tua madre, molto hard questa V, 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 W nella chat, V nella chat Accavallato con gue V, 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 V RATTO Vero, vero Rest in peace Allora devo dire questa seconda strofa di gue è molto meglio di quella che c'era nel disco base Figa la voce di Simba così Pensavo che fosse un disco che ti si incula, attenzione I sing rombo Hard questa comunque Stavo dicendo amica questa è la più hard finora Me l'ho dimenticata Ho la guerra in testa, guido un maserati come un car armato Il mio nome è Mari, è chiaro, non nominarlo in vano Sono un sultano sul trono Tra papponi, prostitute, ventanieggia a mamma Per la strada una palude, versa sangue e salamandra Mi MX, ora un Audi RS3 Vroom vroom per la street Allora raga, crazy Oh Oh Tedua ha deliberato Sembra Sembra dopo la merda che si è preso per Divina Commedia e Deluxe Sembra essere tornato un pochino in sé Perché anche nel disco di Skinny ha spaccato DM mi è piaciuto a un botto E anche la strofa di quella con l'Azza Il tornello no Però oh, ci è andato dritto Tedua Ci è andato dritto Bella strofa Mi è piaciuto a un botto È meglio anche della strofa che fece nella versione base Perché nella versione base Non so se a voi era piaciuta raga Però a me quella strofa mi fece cagare Ha spento il brano Che era anche uno dei miei brani preferiti Soprattutto per il beat Poi c'è Sfera C'è più che altro la roba che fa incazzare raga E che è sempre la stessa roba C'è veramente Ci stavo pensando oggi Perché stavo leggendo dei commenti a riguardo Sfera e basta è diventato un cinepanettone Ti dà ogni volta sempre la stessa roba E c'hai i fan Come c'hai i fan dei cinepanettoni C'hai i fan di Sfera che dicono Eh ma intanto va in classifica Eh ma intanto il cinepanettone Vende al box office E fa E fa un botto di soldi Eh quindi vuol dire che è bello Eeeh Uguali i fan di Sfera Eh ma intanto va Te la fai la strofa La canzone ti va numero uno Sì va bene raga Però c'è è crazy Che sia sempre la stessa roba Più che altro dici Fai quelle 3-4 cose Che però spaccano E dici vabbè Oh È sempre uguale Però spacca No bro Fa cagare È da È da un botto che fa cagare Fa sempre la stessa roba Che fa cagare Che fa cagare a tutti Attenzione Simbala 2 Cos'hai detto Featuring Ali Let's go E da un po' che stai dormendo Ti credevo Un tipo svegli Stai morendo dall'invidia Oh oh Dabbi un cenne Mamma uevo A star uevo A quelli come te A guello Non so come spiegartelo Ma non è bello Purtroppo sei un infame Potevi essere un fratello Se non fa fare flus Flus Per me non è l'appo Prova a dissarmi Finisci in mute In mezzo ai campi Per si disfaventarmi Diventi uno spaventa Pazza Oh Sono fatto il giorno intero A me cazzo Me ne frego Nel frigo Tengo la merce Perché la mantiene bene Il tuo rap è preso a mano Hard questa Non sovi di fottermi Ma cosa ti viene in mente Sono con i delinquenti Parliamo di delinquenza Madonna bro Oh oh Che cazzo hai dato Che cazzo hai dato Ripeti che cazzo hai dato Comunque Gali e Simba Duode bastanti Ti fanno questi brani Da una formula tutta strana Malata E però spingono di brutto C'era un iter Bravo c'era Azz E la quinta Io ho una terza media Non ho chiesto manco di chi era Qui il gioco vale la candela Sono più che da fake E ne sono Mandela Uff L'unico che non l'aveva Sai che cambio look Ma non cambio idea Uff Che cazzo hai dato Uff Che cazzo hai dato Ripeti che cazzo hai dato Ma fai su serio Dimmi che non fai serio Hard La mia preferita questa E la roba fake Che poi si alternano anche All'interno della strofa Del ritornello Cioè funzionano benissimo A Siena Uff Uff Arda Mamma mia Uff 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 Oh sta spagando anche fuck Chi è Non ho ancora fatto Bucchi in testa Ma tu potresti essere Il pre-show Ti fottuti i soldi Non mi hanno cambiato Struzzi Sti soldi Mi stanno calmando Al primo avviso Coppiamo la macchina Al secondo Ti entriamo dentro casa La nostra vita È già una condanna Qua si spara per niente Si muore per niente Hard questa Hard Perché questa Una delle mie preferite Comunque Simba Lancia un progetto Che comunque è major È big Ci sono molti occhi puntati E suona così Cazzo Suona così È figo che suoni così Anche Pacchi ha spaccato Era da un botto Cioè Pacchi ho Ormai lo do Lo davo Barra lo do per bollito Perché è da un botto Che non lo sento in forma Proprio Che sembra che non c'ha più voglia Che non lo sento affamato Qua invece Ha fatto una gran bella performance Sono io il cattivo Come Green Goblin Non mi interessa del podio È una questione di soldi Ero il più povero In mezzo ai poveri In mezzo alle siringhe In mezzo ai tossicomani Mi metto nella borsa Di Louis Vuitton Se mi piace me la compro Pure da donna Che poi il beat Ha una ritmica molto strana Perché sembra mezzo Tun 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 C'è Come tun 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 Tata Mezzo Non ti dico Reggaeton ma quasi Però è tutto così scupo E oscuro Stra particolare Anche come ci stanno loro sopra Il beat lo prendono In modo particolare Eh qua secondo me Ce l'hanno con Rondo Hard questa anche Sento come Balotelli Come Balotelli Come Raffaella Fico Sto con una figa Che mi sta attaccata Al biberon Sento tutta Venom Sembro un ninja Sotto terra Tengo un mitra Sono pronto ad una guerra Tu pronto soccorso Deve farsela in bottiglia Devi riprenderti zio Non ti stringerò la mano Perché mi fa schifo Con una figa Che mi sta attaccata Carina questa Devo dire Non spinge Secondo me come le altre Però non è male Non è vero che un giorno Tutta questa pagliaccia Non finisca Volevo fare il rapper Tantomeno l'artista Questa è proprio da macchina scuola Da sentirsi in macchina questa In zona tua vado Cipiscio Corona e cuoricino Walsam Disrespect Questa devo dire Di quelle che ho sentito Quella che mi ha Gasato un po' di meno Ma non per male Cioè Secondo me Era hard Ma non hard Quanto le altre Sto fumando i pensieri Ma non sono pensieri sereni Nemmeno Io sono sereno Non ho avuto Una bella figura paterna Parlo coi miei demoni Chiuso dentro il cesso Sporco dalla mia cella Abbasso tapparella Preparo la zip Solito civico Vado da toxica Per una dose Darebbe sua figlia Ho portato Mie problemi In famiglia Papà mi picchiava Si sfogava Se figli Io e miei fratelli Portam le cicatrici Comunque già ne aveva parlato Un po' di Nella versione base Del progetto Di tunnel Di questa roba Del padre Eccetera Qua Qua ancora più Cioè sta proprio Andando ancora di più L'amore va a momenti A volte vedo tutto quanto una merda Ho diviso la torta Con chi rubavo al supermercato Da quando sono nato Che pensa al guadagno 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 Raga crazy Ci siamo No Ci siamo No Che sì Mi schio vodka Redbull power Mi schio vodka Redbull power Mi devo Mi devo Mi devo Mi devo Mi devo Mi devo Mi sento Jeffrey Damer La vittima Tra le mie mani Perché non Ho messo Google Trovi solo Reati Niente Discografia Mamma Mi ha fatto Criminale Con il rapper Ma quel relato Non può Pio Circolare Mi braccavo Con zio Carlo Eravamo Alterati Un puttanaio Libero zio Carlo Frizio Carlo Frizio Carlo Ma Noti Mahud Bra Noti Mahud La mia critica In questo brano E che Qua in mezzo Il ritornello Non ci doveva Essere due volte Ma Solo una E subito La seconda Strofa Perché allunga Di brutto Il brano E lo rende Ripetitivo L'ho rubata Prende ribaltala Ho imparato A guidare Le auto Rubbando Mi schio vodka Redbull power Mi devono Abbracare Come sento Jeffrey Dahmer La vittima Tra le mie mani Se solo un personaggio Andresti bene Brano assurdo Brano assurdo Oddio questa roba Lo stessa mi ricorda A parte Drain Gang Succo di zenzero Quella roba là Sono in studio A registrare Fuori fan 40 gradi Comenta su youtube Mi insulta Ma c'ha 40 anni Quello m'ha nominato Non vorrei esserne Sui panni Ma il vestito Carcani Alta moda Per ragamo Sono Hard questa Mi chiamo Simba Dianne non metto silver Sono sempre pulite Le mie neck 95 Uuuuh Mamma mia Mi insulta Ma c'ha 40 anni E che Ci sta Questo stando Che un mix Tra la roba Cloud Mezza drain gang E lo stile di Simba Top Eh Sarebbe incredibile Simba sulla regia Figa questa Deluxe Praticamente No miss E' una deluxe Che forse Mi ascolterei Anche più Dell'originale Comunque Bella Simba Bella soprattutto FT E chi gli cura Tutto il suono Perché più di Simba Fanno loro Cioè bisogna essere onesti E dirlo Senza di loro Non ci sarebbe Sto disco E' una deluxe E' una deluxe